Di che colore è un viaggio in moto? Verde. Ci passi in mezzo al verde, è intorno a me il verde, ci sguazzo nel verde. Non è vero che il verde mette pace, al contrario, ti ingoia, ti prende dentro sé, altro che pace. Il verde non può essere visto, è lui che vede te, se solo hai il coraggio di esserne travolto. Di riconoscere che tu sei parte di lui e non lui parte di te, è semplice il giochino, come quando ci si innamora. Inutile far finta di controllare, quello ti travolge, punto e basta. Bene così.